Frida Kahlo Dovremo sposarci, lo sai? Tu non credi nel matrimonio? Certo che ci credo. Ho già avuto due mogli. A Diego e Frida. A Diego e Frida! Dietro i successi. Anche lei è pittrice, signora Rivera. Per passare il tempo. È molto più brava di me. Vedrete. Dietro la follia. Si cela il mistero di una delle donne più seducenti e più affascinanti dei nostri tempi. Mi sono piaciuti i tuoi quadri. Salma Hayek, Alfred Molina, Antonio Banderas, Valeria Golino, Ashley Jad, Mia Maestro, Edward Norton e Jeffrey Rush. A Frida! A Frida! A Frida! A Frida!